Crack, eroina e cocaina. La piazza di spaccio nel quartiere Sappusi di Marsala era uno dei principali punti di approvvigionamento per i consumatori di droga li libetani e dell'Interland. I carabinieri stamani all'alba hanno eseguito 14 misure cautelari, 11 in carcere e per altri 3 indagati, 2 divieti e un obbligo di dimora a Marsala. Tra i dettagli resi noti dagli investigatori emerge che alcuni consumatori di droga ritenuti dagli spacciatori inaffidabili e insolventi sarebbero stati costretti dagli spacciatori a consegnare la carta del reddito di cittadinanza e relativi PIN. I reati contestati ai 14 indagati vanno dal traffico e spaccio di sostanze stupefacenti alla estorsione, riciclaggio di denaro e lesioni personali. Quest'ultimo reato sarebbe collegato ad un tentato sequestro di persona per il recupero di crediti da acquirenti di droga e insolventi. Crack, eroina e cocaina circolavano principalmente nel quartiere popolare, ma i carabinieri hanno registrato episodi di spaccio anche nel centro di Marsala. Per portare a termine l'operazione, i carabinieri hanno impegnato oltre 100 militari della compagnia, dello squadrone Li Portato Cacciatori di Sicilia, del nucleo Cinofili di Palermo Villa Grazia e del dodicesimo reggimento Carabinieri Sicilia. I provvedimenti cautelari sono stati emessi dal GIP del Tribunale di Marsala su richiesta della locale Procura della Repubblica, che ha colto quasi integralmente il rapporto investigativo dei carabinieri. Le indagini preliminari sino a questo momento ci hanno consentito di evidenziare una piazza di spaccio molto florida e molto stabile alla via Virgilio del quartiere popolare di Sappusi. I pusher erano suddivisi in tre gruppi in concorrenza tra loro e lo spaccio avveniva a H24. Tra gli acquirenti, a seconda delle risultanze acquisite che abbiamo finora ottenuto, c'è anche un assuntore che ha speso più di 70 mila euro in meno di un anno per l'acquisto di oltre 1300 dosi. Questo a sottolineare il volume di traffico di stupefacenti della piazza di spaccio che abbiamo smantellato.